Giustamente tutti i partiti del centrodestra avranno il loro peso, Fratelli d'Italia avrà il suo peso importante, se vorranno cimentarsi in sanità bene, perché trovano un'ottima situazione, si potrà fare ancora meglio, però questa sarà una scelta che farà il governatore Stefani col supporto dei veneti il giorno dopo il voto. Puntella così la giunta che verrà Matteo Salvini, vicepresidente del Consiglio e leader della Lega, ospite in esclusiva degli studi di Media Nord-Est a Bassano del Grappa. Parole, quelle di Salvini, che hanno un peso specifico e che sembrano contraddire l'annuncio di qualche ora prima di Luca De Carlo, coordinatore dei meloniani in Veneto, che davanti agli imprenditori della Confartigianato a Mestre aveva elencato gli assessorati che spetteranno a Fratelli d'Italia, né più né meno di un'ufficializzazione. Innanzitutto dobbiamo vincere le elezioni, quella è la prima condizione per poter fare una giunta seria. Dopodiché l'abbiamo detto che ci saremo occupati dei ruoli strategici della regione, quindi sanità, bilancio, formazione, lavoro, trasporti, agricoltura, caccia e pesca, insomma quello che ci caratterizza da sempre, soprattutto quei temi che i veneti vogliono, di cui Fratelli d'Italia si occupi e che noi siamo pronti a fare. Non solo, De Carlo nell'incontro con gli artigiani ha anche preannunciato che Fratelli d'Italia avrà una vicepresidenza di regione assolutamente operativa, mentre per le altre deleghe c'è la partita sulle presidenze di commissione a Palazzo Ferrofini e poi la necessità di nuove competenze anche tecniche negli uffici. Abbiamo bisogno di una struttura forte, attrattiva e che veda profili tecnici e professionali a livello per le sfide del prossimo futuro. Insomma, i meloniani dicono che la giunta è fatta, i leghisti con il leader Salvini che deciderà Alberto Stefani, la distanza è siderale a poche settimane dal voto, quando ormai è chiaro che la vera lotta è tra alleati per il primato nella coalizione. Il segretario della Lega, ospite dei nostri studi, sembra dissimulare, tirando in ballo l'altro vero spauracchio, l'astensione. Non c'è competizione interna nel centrodestra, capisco che le opposizioni abbiano già dato per persa la partita, i sondaggi a cui non credo mai, però dicono che il centrosinistra è indietro di 30 punti, cancelliamoli e partiamo da 0-0 perché è fondamentale che tanti veneti votino il 23 e il 24 perché il nuovo presidente, Alberto Stefani, dico io, sia supportato da tanti e tanti veneti. Se poi nel centrodestra, come dicono i sondaggi e come si sente in giro, la Lega sarà il primo partito in tutto il Veneto, per me da segretario della Lega sarà una gioia.